non c'è stata alcuna costrizione, ha visionato, corretto e firmato le sue dimissioni. Poi nel weekend probabilmente ha cambiato idea e lunedì ha addossato su di me le colpe. In risposta alle accuse del Partito Democratico moglianese, il sindaco Bortolato sostiene che la Tocket non avesse più l'appoggio della maggioranza e che già 2 mesi fa avesse deciso di uscire dalla lista civica e di fatto dall'amministrazione. Io non ho nessuna colpa. Anzi, in questi anni l'ho sempre sostenuta, ho sostenuto il suo lavoro, quindi chi è causa del suo mal pianga se stesso. Ma il segretario Nilandi lo incalza chiedendo le vere motivazioni. Ci dica se ha barattato un assessorato con Fratelli d'Italia in cambio del loro sostegno alle prossime elezioni, dice. E in un post sui social appare anche un'immagine del sindaco con la Meloni. Rimango basito delle parole dell'opposizione e sono loro che vengono a fare la lezioncina quando da 2 anni non fanno altro che spostarsi di carega proprio per prepararsi alle prossime elezioni. Intanto, in giunta si parla già di sostituti. Loro chiedono lumi sul futuro, insomma, e io dico ai cittadini di non preoccuparsi, la situazione del sociale è assolutamente sotto controllo. A breve nominerò naturalmente un nuovo assessore donna perché bisogna rispettare le quote rosa e si potrà continuare il lavoro e arrivare a fine mandato con gran parte del programma realizzato.